Blocco, calmo Pronto, mi senti, dove cazzo siete? Pronto? Sì, che c'è Fermatemi subito, subito, dopo la corpaccia Cazzo, l'ho visto, un posto di blocco Sì, io sono già passato Ti aspetto qui a lonti Sapagassi che l'ho fatto, stiamo calmi Palletta, l'ho tirato fuori la paletta Palletta, l'ho, ancora osta, viene più pronto Sì, sera Guardate il libretto, per favore Allora? Subito Cazzo, mi stanno fontendo Torniamo indietro Portiamoci del post passo Oh, attento! Aiuto! Vai, vai, vai! Veloce! Dai! Rapido! Aiuto! Non so perché ti abbiamo rapito, un coglione L'ho further Non so perché ti ionali Non and jedem Time Lei